Gaetano Scirea è nato il 25 maggio 1953 a Cernusco sul Navigno, in Italia. Esordio in Serie A con l'Atalanta. Debutta in Serie A il 24 settembre 1972 in Cagliari-Atalanta. Gioca 20 partite in Serie A con l'Atalanta. Trasferimento alla Juventus. Acquistato dalla Juventus nell'estate del 1974 per 700 milioni di lire e altri giocatori in scambio. Carriera con la Juventus. Esordio con la Juventus nella stagione 1974-1975. Vittoria di sette campionati italiani, 1974-1975, 1976-1977, 1977-1978, 1980-1981, 1981-1982, 1983-1984, 1985-1986. Vittoria di due Coppe Italia.